Quello che vorrei per la mia estate è giocare libero nei prati. Quello che vorrei sono spazi grandi dove i miei occhi possono perdersi. Vorrei scoprire come quella piantina arriva direttamente sulla tavola di casa. Vorrei coccolare la capretta appena nata. Stare con i miei amici, distanti ma uniti. Uniti nel gioco o nell'avventura. Vorrei sentire l'aria sulla mia pelle. Vorrei respirare aria pulita, perdermi nel verde delle colline. Vivere esperienze di vita agricola. Pensate proprio per noi bambini. Che ci guidano nei ritmi e nei luoghi della fattoria. Dove l'uomo e la natura condividono la crescita. Quello che vorrei posso trovarlo in questa fattoria didattica. Per voi mattane. Ripresa il nostro corso. Mah gal �andone. Odesso stare l'uomo e la crea si cuore di diallo Scopichga la reazione di копiei e autolistica.